Per contrasto mi si staglia adesso nel ricordo cristallino un gesto di protagonismo. Fu per un mio piccolo incidente sotto casa, una perdita di equilibrio provocata dall'esuberanza e da una forma di esibizionismo. Nei fatti fu una leggerezza di bambino, l'inciampo prima e poi una caduta a capofitto tra due pietre e infine un taglio profondo sopra l'occhio. Ricordo il sangue, ma soprattutto il tragitto da casa all'ambulatorio seduto sul portapacchi della bicicletta di mia madre. Erano 200 metri, forse 300, in sostanza dall'inizio alla fine del paese. Prima c'erano i prati, dopo c'era la circonvallazione e in mezzo c'era mia madre, questa ragazza romana che quasi nessuno conosceva, malata di timidezza, e che ora spingeva sui pedali a più non posso con un polpaccio mortificato dalla polio. E dietro io, che semplicemente mi fidavo. Non so dire cosa successe, come gestì la situazione, se si spaventò, ma mi è ancora molto chiaro il mio buon umore, mentre con le mani mi aggrappavo alla sua vita e lei davanti pedalava. Indelebile a oltre 40 anni di distanza da allora e da 10 dall'ultima volta che ho visto mia madre, la visuale della strada in prospettiva mentre ci precipitavamo dal dottore. E include il suo corpo, la sua schiena e quel mio continuo andare con il polpastrello alla ferita, più meravigliato che impaurito dal fatto che il mio dito la potesse aprire, che ci potesse entrare. Di quella giornata conservo questo, e la sensazione, anche quella fisica del filo che cuciva il taglio, che saldava i due lembi, e insomma, quel successo di mia madre, quello sbrego sopra l'occhio che adesso, mentre batto queste parole sopra i tasti, mi cerco staccando per un attimo la mano dal computer, fermandomi nel mezzo della frase. E sì, è in diagonale, sono 2 punti di cesura al sopracciglio sinistro, a non più di 1 centimetro dall'occhio. La scrittura, che ora cade sulla scena, da così tanto lontano nel tempo e nello spazio, dischiude anche la pace che seguì quell'intervento sulla via del ritorno verso casa, la bicicletta che lei portava a mano. La voce che avete ascoltato è quella di Andrea Baiani. Ha letto un brano tratto dal suo nuovo romanzo che si intitola L'anniversario. Sono Silvia Lucini e questo è Voce ai Libri, un podcast prodotto da Cora Media in collaborazione con Intesa San Paolo On Air. Per non perdere gli episodi di Voce ai Libri, clicca il tasto Segui e attiva la campanella. E se ti va, metti 5 stelline su Spotify. L'anniversario è la storia di un uomo, ma soprattutto di sua madre, una donna che nella vita ha deciso di essere una figura marginale, senza desideri e senza emozioni. Sta di lato perché tutta la scena se la prende il marito, che è un uomo normativo, iroso, autoritario, anche violento e delirante in certe occasioni. Un uomo apparentemente normale che decide di tenere la sua famiglia sotto lo scacco del suo vittimismo e del suo bisogno d'amore malato. L'anniversario del titolo sono i 10 anni dal giorno in cui il protagonista chiuse i rapporti con la sua famiglia. Andrea, questo libro, che è bellissimo, non dovrei sbilanciarmi mai in questo podcast, ma lo faccio, tocca 2 temi molto sensibili. Il primo è quella violenza psicologica e fisica dentro la quale tanti di noi sono cresciuti, quasi considerandola normale o funzionale alla famiglia. Nella famiglia del romanzo ognuno ha una parte e un modo per sopravvivere a questo strapotere paterno. Ci racconti chi sono questi personaggi, questi membri della famiglia e che ruolo hanno? Beh, intanto grazie anche delle parole sbilanciate dell'inizio che arrivano calde e molto belle. Di quello che dicevi mi colpisce e mi sembra che il tema centrale sia la questione non nominata del sistema, no? Di una famiglia che è un sistema e che però allo stesso tempo è un sistema chiuso, a tenuta stagna e in qualche modo impermeabile dall'esterno. Mi sembra che questa sia la questione fondamentale, una chiusura
carceraria, tutto sommato, e poi l'elemento del segreto, cioè una famiglia in qualche modo che noi potremmo chiamare disfunzionale, se ce ne fossero di funzionali, ma insomma in questo caso lo è perché è un patto implicito alla sottomissione, alla manipolazione, appunto al vittimismo, ma anche alla ricerca in qualche modo commovente e sempre sconfitta di ciascuno verso una felicità che teoricamente spetta sempre per destino, come se in questo caso il padre avesse un contratto, un credito con la vita, che chissà qual è. E questa faccenda della chiusura stagna sta nel nucleo di questa cosa, cioè in fondo nel tabù. Mi sembra questo, quando parlavi di chi sono il tabù, cioè il fatto che quello che succede dentro le famiglie è come se non si potesse mai dire, no? E in qualche maniera il tabù che io racconto è di uno che a un certo punto dice, come direbbe di fronte a qualsiasi altro legame nocivo, abusivo, tossico, basta, no. E quindi uno che sta dentro quello stesso sistema e che però è un tabù nella misura in cui qualsiasi altro legame culturalmente è accettato che venga rotto, pensiamo a legami lavorativi, matrimoniali, amicali, c'è addirittura una giurisdizione per interromperli, no? Eppure dentro il sistema familiare è come se ancora ci fosse quel tabù che invece quello no, non è possibile romperlo. E quindi queste persone sono delle persone normali, in qualche maniera, con quell'unicità esemplare che è presente in milioni probabilmente di famiglie, ma in cui c'è qualcuno che a un certo punto dice no, io questa cosa non l'accetto, con tutta la violenza che impone la rottura di un tabù, cioè il fatto che il sistema familiare a tenuta stagna e tenuto in piedi da segreti incomunicabili all'esterno possa essere rotto, scoperchiato e portato fuori. Nella creazione letteraria di questo padre onnipotente, mi sembra che tu non abbia voluto insistere sul ruolo del patriarcato in senso stretto, cioè c'è come riferimento culturale in qualche modo, ma è mescolato poi a una sua problematica personale. Volevo chiederti se questa scelta che hai fatto è intenzionale, cioè tu non volevi entrare in un tema di patriarcato fine o semplicemente è fedeltà al personaggio che ti sei immaginato? Io a un certo punto parlo proprio riferito al padre, dico che il nodo del patriarcato veniva moltiplicato da una non diagnosticata patologia personale, no? E cioè per me era costruire esplicitamente un ponte, una connessione tra le due cose. Mi sembra importante quanto la questione culturale, cioè violenta e inaccettabile del patriarcato, possa essere poi incarnata da singoli che nella vita personale la declinano in una maniera con l'appoggio, non detto ma incarnato da milioni di uomini, appunto di una legge implicita. Per me era importante questa figura ed era importante che a raccontarla fosse un maschio. Questo mi sembra la questione centrale, cioè che a raccontarlo è un figlio di una generazione successiva e che in qualche maniera, questo mi sembra il nodo centrale, ha una posizione molto chiara. La posizione molto chiara è rifiutare l'eredità. Rifiutare l'eredità del patriarcato nella misura in cui rifiutare l'eredità di un comportamento maschile inaccettabile, sostenuto, come dicevo, rafforzato da una legge culturale implicita. Ecco, il fatto che sia un maschio a dire no è un maschio che dice no a quell'eredità. Questo è un libro di rifiuto di un'eredità maschile. E mi sembra che questo sia un passaggio che culturalmente va fatto e che andava fatto appunto mantenendo sempre quel ponte tra ciò che è culturale e quindi sociale, culturalmente e socialmente diffuso e quasi dato per scontato, senza il quasi, dato per scontato, e la vita dei singoli, in cui questa cosa si declina ogni volta in una maniera specifica.
La madre del romanzo, prima di diventare madre e prima ancora moglie, era una persona diversa. Era una ragazza che voleva studiare, vivere, ma che al primo appuntamento con il futuro marito, in mancanza di un orologio da polso, si presenta con una sveglia in mano per non arrivare in ritardo, dice la narrazione familiare. In lei c'è un adeguarsi, quindi a un cambiamento che è un adeguamento a quest'uomo, oppure quell'uomo semplicemente mette in luce una sua natura e crea l'incastro perfetto? Questo è misterioso e potrei persino dirti che non lo so nemmeno io. Io parlo appunto di un patto, di un indicibile segreto, quello che è tra di loro, ma sta insieme al discorso che facevamo poco fa, nel senso a quanto culturalmente imposti siano dei ruoli e a quanto questo possa finire per condizionare i comportamenti dei singoli che si possono appoggiare alla sedia che culturalmente viene offerta loro. Il caso della madre è fondamentale perché in qualche maniera è una sorta di coprotagonista. Il figlio, che è un maschio appunto, come dicevo, in qualche maniera dice c'è una consuetudine violenta che è quella che la versione ufficiale sia fornita dal padre nelle famiglie, che sia il padre a dire la storia. E di conseguenza la madre, che appunto è questo personaggio in qualche maniera persino misteriosa, dove la rinuncia alla vita non si sa bene se sia l'origine o la conseguenza, no? Di questo poi incontrare uno che in qualche maniera fa dell'annullamento della vita altrui la propria sopravvivenza. E però questa rinuncia o questa scomparsa è un personaggio che è una specie di fantasma, no? E la narrazione del figlio è proprio quello di restituirle la centralità, no? In fondo il figlio dice: io scrivo il mio primo romanzo solo adesso, perché adesso posso costruire il racconto mancante di questa donna. E lei resta il più grande mistero e il commovente persino per me che l'ho scritto, non sto parlando dei lettori, ciascuno e ciascuna penserà e sentirà quello che crederà, ritratto di una persona che in qualche maniera ha perso la gara con la vita e però ha la dignità di un protagonismo che le viene restituito. Perché solo adesso è stato il momento in cui restituire a questa donna il protagonismo? La cosa interessante credo che sia la questione fondamentale del titolo, no? Il titolo è l'anniversario, non è la storia di una madre, non è la storia di un padre, non è la storia di un sistema. È la distanza, no? È la storia di una distanza che nel tempo e nello spazio, di questo figlio che racconta e che a un certo punto probabilmente sente che una qualche storia si è concretizzata, si è fatta carne, ed è la distanza in qualche maniera che la letteratura da sempre racconta, no? Tra la vita e la scrittura. E a un certo punto lui, che sta dentro un'altra vita, che sta dentro un altro luogo, che scrive da un orizzonte di dolorosa e non dolorosa salvezza, sente di poterlo raccontare. E perché? Perché è fuori dal sistema, nel senso che da dentro il sistema era impossibile raccontare una cosa che da fuori del sistema, per quanto appunto con il senso di una dolorosa e calma presa di consapevolezza, solo da fuori può essere raccontato. Tu vivi e lavori negli Stati Uniti, dove queste forme di alienazione familiare, parentale,
sono molto più frequenti che da noi e dove sicuramente c'è molto più dibattito su questo tema. Credi che questa tua collocazione geografica abbia in qualche modo influito sulla scelta di scrivere di questo e scriverne ora? È interessante, credo proprio di sì, per più ragioni. Da un lato, negli Stati Uniti e in qualche maniera nel mondo anglosassone, ma quello americano, nordamericano in maniera particolare, esiste una consuetudine o comunque esiste come dato per assodato l'orizzonte che la distanza geografica in qualche modo può disperdere le famiglie senza che questo sia una cosa da rivendicare. No, gli americani hanno un senso della famiglia differente, le famiglie possono vedersi o non vedersi, hanno un territorio sterminato, ma hanno anche una cultura diversa, hanno una cultura a maggioranza protestante, no? E non una cultura cattolica, quindi il senso della famiglia e quindi della rottura di un sistema è differente. E io insegno creative writing, insegno scrittura alla Rice University e uno dei corsi che faccio più di frequente si intitola Writing the Family, scrivere la famiglia. E quindi lì in qualche maniera è tutto per certi versi partito, ed è partito adesso, no? Questi contesti di questi sistemi e nello stesso tempo la rivendicazione della distanza come un orizzonte di salvezza, no? Come un orizzonte di salvaguardia e come, visto dall'altra parte dell'oceano, come un diritto, no? Laddove appunto in una cultura differente che è la nostra, che è quella italiana, dove invece questo diritto in qualche maniera non esiste come dato per accettato, come dicevo prima, no? Resta un tabù. In questo ponte che collega due mondi, ho pensato a quanto invece appunto è un vaso di Pandora in qualche maniera, no? La famiglia quindi va tenuto tutto chiuso. Ed è interessante anche quando i diritti per il libro venivano venduti all'estero, quindi sono in corso di traduzioni all'estero. Quello che mi riportavano i miei agenti dalle fiere di Francoforte, di Londra, cioè la reazione differente dei paesi del sud, dei paesi cattolici, emotiva proprio, e dei paesi del nord, dove i paesi del sud avevano questo atteggiamento che è come il nostro, che è uno dei due punti da cui è stato scritto questo libro, cioè oddio, ma come si fa a dire no a questa cosa? Mentre per i paesi del nord era interessante perché fotografava una cosa che era data per scontata e che a un certo punto, proprio in una delle nostre lezioni, una studentessa è arrivata con un articolo del New Yorker che era interessante perché parlava proprio di questo, che era un fenomeno, no? Il fatto che nelle nuove generazioni, cosa di cui io non sapevo nulla fino a quel momento, ci fosse questa tendenza a prendere le distanze. E lì mi aveva fatto pensare a un saggio bellissimo di Rachel Cusk, che è un'autrice che io amo molto, che si intitolava Coventry, e che è un'espressione che io non conoscevo, che si usa in Inghilterra, che mandare a Coventry è un modo per dire tagliarli fuori, no? Ed è quello che Rachel Cusk racconta, dice: i miei genitori mi hanno a un certo punto capito che mi stavano mandando a Coventry e che in qualche maniera mi avevano tagliato fuori. E alla fine di questo bellissimo saggio lei dice: poi ho pensato che a Coventry ci stavo bene e che ero io a voler stare a Coventry, non che erano loro a volermici mandare. C'è una frase che il protagonista dice a un certo punto e che mi ha fatto male perché ho una figlia che ha scelto di studiare e vivere all'estero. La frase è: il motore profondo delle migrazioni benestanti, stare lontano dai propri familiari. È una cosa interessante, in qualche maniera appunto qua dentro c'è anche una sorta di saggio dentro questo libro, no? C'è anche un provare a ragionare sulla questione, non soltanto di porla in maniera esemplare, emotiva, con tutta la forza che ha raccontare le storie, ma anche chi racconta si pone la questione e racconta di questa galassia di persone disperse per il mondo che a un certo punto si trovano dal Brasile, non ricordo gli stati che cito, dal Brasile alla Russia, agli Stati Uniti,
all'India, in cui ciascuno poi dice di essere emigrato per lavoro e poi alla fine dice c'è un momento in cui nei dopo cena alla fine viene fuori che la ragione è quella, che invece lo hanno fatto per stare lontano dai propri familiari. E ovviamente io credo che questa faccenda vada a toccare un nodo che è epocale e che in qualche maniera sono le prime generazioni a esperirlo, persino quella dopo la mia è ancora l'ultima c'era ancora meno Ryanair, meno Erasmus, no? Forse i 30enni, 35enni è stata la prima generazione a cui l'apertura del mondo e quindi la facilità con cui si poteva pensare a un'alternativa geografica, esistenziale, ha offerto delle vie di fuga che probabilmente c'erano sempre state spinte e controspinte. Credo che sia qualcosa che sia sintomatica ma che non dice tutto, nel senso che penso che ci siano milioni e miliardi di famiglie da cui legittimamente persone non vogliono scappare perché non è che la famiglia è un problema. Questo mi sembra una cosa centrale. Ma credo che ci sia il diritto nelle famiglie invece in cui questa cosa non succede, no? In cui l'ambiente diventa pericoloso o non vissuto in maniera, come dire, senza che le persone si possano sentire al sicuro che esista questo diritto in qualche maniera a dire no. Il libro si conclude con una frase che non contestualizzerò, ma la frase è questa: e non fa bene e non fa male, che è in qualche modo la sintesi dei sentimenti del protagonista a 10 anni dal distacco. Non c'è qualcosa di strano e anche forse doloroso in questa neutralità, il fatto che non faccia né bene né male? È strano perché non so se non far bene e non far male equivale a una neutralità. Credo sia la postura di questo libro e coincide credo più con l'accettazione, no? Con una forma di, non saprei dire se di stoicismo, perché non credo chi racconta abbia un atteggiamento stoico, ma sicuramente di nominare le cose per quello che sono. E a volte le cose non fanno bene e non fanno male, e esistono per quel che sono, e noi maneggiamo la vita che abbiamo nella maniera in cui riusciamo e proviamo a raccontarci quella storia, a raccontare agli altri quella storia, e poi sarà ciascuno, quando la maneggia, la propria e quella raccontata dentro questo libro, a sapere quanto più fa male o quanto più non fa male. Abbiamo dato voce all'anniversario di Andrea Baiani, Feltrinelli. Voce ai libri è un podcast di Cora News prodotto da Cora Media in collaborazione con Intesa San Paolo On Air. È scritto da Silvia Nuccini. La cura editoriale è di Francesca Milano. La supervisione del suono e della musica è di Luca Micheli. La post-produzione e il montaggio sono di Aurora Ricci. Il fonico di studio è Luca Possi. Il producer è Alex Peverengo.